Partito in partenza, lo abbiamo ripetuto, pronti? Sono entrati anche gli altri due protagonisti e allora ce ne andiamo! Partiti! In vantaggio Capitano Uncino davanti a Alabama Song, Mr. Moussaret, Pride and Joy, Starry Martino, Super Test, Passaggio, Prince Douglas e Rio Black. Dopo 200 metri di corsa in vantaggio Capitano Uncino davanti a Starry Martino, Mr. Moussaret, Alabama Song, Pride and Joy, Super Test, Passaggio, Rio Black e Prince Douglas all'inizio della curva. E in vantaggio Capitano Uncino davanti a Starry Martino, Mr. Moussaret, Super Test, Pride and Joy, Rio Black, Alabama Song e Prince Douglas. Poco prima dell'ingresso addirittura prosegue in vantaggio Capitano Uncino davanti a Starry Martino, Mr. Moussaret e Super Test. I cavalli entrano addirittura con Starry Martino in leggero vantaggio attaccato all'interno da Mr. Moussaret, seguono Super Test, Pride and Joy, Alabama Song, Rio Black e Passaggio. Passaggio Passa Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio, Alabama Song e Starry Martino è in vantaggio Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio ed Alabama Song, resiste Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio ed Alabama Song. Passaggio Passa Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio ed Alabama Song, resiste Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio ed Alabama Song. Passaggio Passa Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio ed Alabama Song, resiste Super Test davanti a Pride and Joy, Passaggio ed Alabama Song.